musica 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 niente, non ci dice niente trova e arresta gli spacciatori ma così parte ma c'è la macchina amore guido io, no vabbè aspetta no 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 questa vecchia come il cucco guido io vai via no aspetta ma devi fare la presentazione fatta bene scusa questo è il dipartimento di polizia, dalla polizia stranodale di Brighton stasera entreremo in servizio per combattere, dai mi sembra non mi sembra essere tornato sul GTA per favore no oh questo con la smart ma ci sono le smart anche in America è questo l'incidente eh si vedrai fumo la macchina non puoi mettere la variante ok vai scendiamo vai tu vai tu io punto vabbè io punto polizia stop no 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 non rispira guarda lì guarda lì la targa e dimmi se corrisponde il numero della polizza eh no la pistola dopo no io prima sparo poi chiedo no guarda dietro un attimino e puntala e fai cheat ricordi? eh sì eh state of franklin zero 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 eh vabbè nome di lui dell'assicurazione per vedere se è tutto a posto eh devo fissare lui giusto beh restituisci facciamogli in alto il test un attimo raga non mi pare nulla che devo fare prima il chilometro vediamo se sei sotto l'influenza dell'alcohol poi sta soffiando col fumo in faccia col fumo in faccia il fumo in faccia intascabile ricordati che non è sincronizzato sì ma è una merda se è così c'è cioè ti ho trovato a me ma come a lei le dice nessuno io trovo una pistola no vabbè ragazzi ho un veicolo qui per towing puoi portare una macchina eh ma è rosso che asl però che velocità che asl eh vediamo ma che cosa sarebbe anche bellino eh eh vabbè e col penetrato del tettuccio e del furgoncino ma da come sono efficienti in America guardate e tu che bracci c'hai cioè a scommessa se magari lo ha arrestato io mi dava conti a questo punto si raga in questa live ci sono momenti bellissimi siccome sono la polizia faccio il cazzo che mi pare bravo stacca la macchina no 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 il gioco non è un po' pagatino eh devono ottimizzare il comparto online che non non sincronizza cioè a lei gli fa vedere che non c'è niente e giustamente il gioco gli dice no lei è restato per nulla non mi fa andare avanti nooo vuole per favore guardami cosa fai attaccata alla macchina c'è una macchina qui? si c'è una macchina della polizia guarda la live proviamo secondo me anche la beta che aggiunge ancora più cose ora si prova a rimettere la versione normale vieni dopo si fa una fatica con la nostra non potevo vedere io vedo la live ma come il cazzo lo sto portando la nostra live nella mia si vede bene si vede benissimo nella mia ok amore che mi lascuno la deve restare questa aspetta ma puttalo via aspetta arrivo aspetta dai ma adesso è tutto rotto sei Andiamo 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 a prendere corri vieni Non è quello no non è qua di qua di qua cazzo Ma che è la città degli stronzi Eeeh Madonna Ahahahahah Ahahahahah E' inguitabile La città degli stronzi arriva lui Ma che incidente Aspetta su è inguitabile te la farei provà Ma che cosa sono? Ma cosa fai tu? Sembra cyberpunk appena uscito E' proprio in Italia E' quello Non è lui E' quello dall'altra parte Lo vedo da qui Dio Siamo le veline Oh No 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 ragazzi No ragazzi E' rotto No ragazzi Ma cos'è? Sembra in quei giochi da tavolo che ti dicano tira il dado e vediamo dove rotola la macchina E te la fai rotola così Scusami Ci sono usciti dalla centrale con la macchina intatta E vediamo La macchina è completamente slabbrata Distrutta Sembra Manu che giochini E ti dierà presente il gioco da tavolo è fatto uno La macchina capitombola Tirala dall'alto e guarda meravola No male Alla fine ci arrestano a noi Alla fine è turno Si degradano a piedi Perché non vai avanti Non ce lo fa Non ce lo fa Si è rotto la macchina No ragazzi Scendi spingi No no piano piano Nooo Ragazzi è inguidabile Mettetevi al posto mio Ora guidi te fra pochino Certo è il conducente in fuga No ci sto capendo un cazzo E dov'è il conducente in fuga? Ce ne fa una E' quello lì E' entra E' quello lì a destra Con la macchina bianca Loce Questo è qua davanti Tutte le unite E' questo Come si fa? Si fermi Si fermi Fermi la macchina subito Fermi la macchina Aspetta Fammi scendere Aspetta No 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 La blocco dietro Aspetta Vai E fammi scendere Pistole Taser Tutto Giù dalla macchina Giù dalla Buon altro Come noi Giù Resta di cazzo Vai Per favore non lo faccia Per favore non lo faccio Non lo faccio Ok Spettiamola No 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 Non c'è marciapiede Sei ormai Tu la vanno Si vede che questa è la beta branch del gioco È la versione, perché non è ancora uscito il DLC E uscirà fra qualche giorno questo DLC qui Che inserisce l'autostrada E le arreste autostradali, no? L'inseguimento e tutto quanto Ora come ora è rotto Ma che altro non è sincronizzato? Me l'avessero riportata a me così quando giocavo di ruolo Le licenziavo subito No, te sei licenziato, vai via, via Guardate il cazzo Vediamo come guida mia moglie Io ero quello che la portavo senza graffi Perché il sistema di guida fa un po' ridere per lui Madonna mia, sai? Rotta rotta Ora è rotta rotta Quindi l'unico piano sono io Sì, ma te come l'hai messa prima, mamma mia Aspetta, non siamo mica ancora arrivati, amore Ma ti levi dai coglioni Brava, amore Molto brava Sei molto meglio di me alla guida Stai zitto che tu l'hai distrutta E ti stai schierando di merda Signorina Potrebbe essere così gentile No Signorina Non mi tira giù Rido se mi tira giù No Ma ne spingi Cazzo ti spingo Oh, hai visto? Oh, vieni Oh, vieni Dieci In questo puoi fare solo la polizia In flashing lights si può giocare tipo in dodici Qui soltanto in due Stai accendo davanti a me Stai nuotando Sulla fronte Giustamente io l'ho fatto sulla fronte Più THC Sì, ovviamente Un incidente Un incidente Eh, ma ci sono detenuta Vole Mettino un attimo in macchina Chi se ne frega Ma che c'ho da qua Eeeh Ma guarda che incide Oh, aspetta Sei più smart qui? Che ne no? Eh, che palle Rotti forse Sì, dì, dì, sì Siamo noi Ah, siamo noi Ho detto di no Ma guarda Come ti vesti, cara Stai ferma Ma le foto Tendo un po' di informazioni io Allora, vediamo qua 23 No, no Ma Ma è uno È uno? Ora, guarda la life È uno Ma cosa c'entra? Il documento è falsissimo Ah, vabbè C'è Allora Non è falso È proprio di un altro È rubato Lei è cinese L'altro è nero È maschio Ma che impazzirà il gioco Ho chiamato tre carattrezzi Tre Sono tutte in fila Perché c'è il rosso Ma ha preso una Una smart l'altro No, ragazzi Andiamo Torniamo alla centrale Sporta Stedustruzze No, aspetta, aspetta Voglio vedere sta cosa Voglio vedere sta No, hanno fatto una More Andiamo Ha fatto un altro incidente Ha fatto un altro incidente Ha fatto un altro incidente Li dice ancora Ha perso le tracce Il detenuto Li donna Piantato Guarda Abbiamo scoperto All'area dell'incidente Causato da noi Ma c'ha la patente Di una tipa Young Una Bionda Mezza sera due Questa è la città Dove si inculano Le carte Fa culo No Però non ci si fa niente No, prima c'era Aia No Turno concluso Un atto di violenza poliziesca E niente È fallito il giorno È grazie a casa Ammazzato Cristiano Scusami Sei un deficiente Ma scusa Ma è un simulatore Dovrebbe essere normale In America Ammazzare la gente Scusa No Non è È sicuramente un deficiente